Ma l'emozione di questa scala, ma la nostalgia di quel momento, come faccio a riprodurlo? Non è che posso portare l'orchestra, non posso andare a Sanremo e richiedere una scala, come faccio? Ho l'idea. Leone, spostati, non puoi stare sulla scala di Sanremo. Shep! Ehi! Il tuo marito ha il telefono? Va bene, arrivo, un attimo! Leone, ti ho detto che non puoi stare sulla scala di Sanremo. Vai giù! Shep? Sì? Le bambine sono della masca, ti stanno aspettando. Va bene, tata, arrivo! Ok! Fiona! Sì? Posso buttare pasta? Sì, sono l'orchestra, mi faccio questa scala di Sanremo un attimo! Ma come Sanremo? Siamo in casa! Leone, vieni qua! Vieni, amore, vieni sulla scala di Sanremo! E poi vieni! Sì! Sì! Vieni! Sì! Sì!